Ciao da Heavy Metal Heaven. Oggi ospitiamo un disco buono, originale e molto piacevole da una band che però avrebbe potuto fare molto di meglio col suo mix di elettronica, metalcore e new metal. Come il proverbiale studente che è intelligente ma non si applica. Così ci sentiamo di giudicare i Chroma, almeno prendendo in esame l'omonimo full length. Quarto nella carriera di questa band, nata a Helsinki nel 2010, è basato più sulla lunga esperienza dei finlandesi che sull'autentica ispirazione, comunque presente a sprazzi. Un vero peccato visto la personalità e l'abilità del gruppo. La prima, per esempio, è indubbia per quanto riguarda lo stile. Di base è electroniccore, esplorato a fondo in entrambe le componenti. La parte elettronica è studiata a meraviglia, si ispira alle branche più estranianti e oscure del genere. Anche quella metalcore però non è malaccio, con suoni pesanti e moderni che a tratti includono anche puntate verso il deathcore, ma guarda molto anche alle origini new metal del genere. Facendo un giro completo, quest'ultimo si unisce bene alla componente sintetica dei Chroma, che fanno spesso incursione nelle branche elettroniche dell'hip hop. Il tutto è arricchito da tanti altri piccoli influssi e dal cantato di Riku Rinta Seppala, che sa usare bene sia il rap pulito sia un buon urlato, sia unire in maniera efficace i due stili. Anche sul lato compositivo il gruppo sa bene il fatto suo. Nel disco si trovano molte idee interessanti e valide. Purtroppo però a tratti sono annacquate in un mare meno interessante, colpa anche dell'eccessiva ripetitività di Chroma. Se è vero che ogni brano ha elementi e suoni diversi, strutture e atmosfere tendono ad assomigliarsi, specie in alcuni tratti della scaletta. Per quanto riguarda le prime, buona parte dei pezzi segue uno schema up and down, tra passaggi calmi, pieni di synth e altri invece aggressivi. Il problema è che se i primi spesso sono validi, i secondi a tratti risultano anonimi con i loro riff metalcore fin troppo generici. Ciò influisce anche sulle seconde. Se nel complesso il disco genera un'aura alienante molto piacevole, grazie soprattutto al lato elettronico, in alcuni momenti ci si perde, e non in senso positivo. In generale, Chroma dà l'idea di essere in parte un compitino, ed è un dispiacere. Quando i finlandesi riescono a focalizzarsi bene, la loro musica si rivela ricordabile e validissima. Lo dimostra per esempio Catch the Whip. Riesce a rendere le parti rabbiosi drammatiche e intense, anche alternandole con passaggi che le lanciano bene con la loro cupezza. Un tratto centrale drum and bass completa un episodio non lunghissimo, ma molto intenso a livello emotivo ed impatto. È il picco del disco con No Consequences, che impressiona sin dall'inizio coi suoi suoni ossessivi. Ma anche il resto è molto valido, dai riff, anche stavolta di grande pesantezza, alla sua frase ricorrente, ossia Ready or Not, Go, cantata nei ritornelli e non solo. Un altro dettaglio che la valorizza e la rende facile da ricordare. In ogni caso c'è anche altro che lascia il segno nei circa 38 minuti della scaletta, per esempio Enough. Si rivela bella rabbiosa nelle parti più electroniccore grazie a Seppala e a chitarre belle pesanti, incrociate al meglio con campionamenti e con la parte sintetica. Si possono citare anche NPCs, interludio esclusivamente synth rap che colpisce per carica truce, oppure Over Nothing con la sua emotività intensissima, o ancora la conclusiva Carnivorous e il suo contrasto estremo tra spazi oscuri di influsso ambient e momenti davvero feroci. Per il resto, elementi validi sono presenti anche negli altri brani, per la maggior parte buoni ma non così intriganti. L'esempio più rappresentativo di ciò è la opener Abattoir, Chosen, ben costruita e godibile. Non lascia però particolare traccia di sé dopo l'ascolto, se non per qualche spunto sparso. Non che Chroma sia disastroso, tutt'altro. Anche coi suoi difetti si rivela molto buono, originale e ben impostato. Vista però l'abilità e la personalità dimostrata dai finlandesi nei momenti migliori, rimane un po' di rammarico. Con più focus e meno ridondanza ne poteva uscire un capolavoro. Abbiamo invece un album solo godibile ma non memorabile. Può piacere a chi ama il metal più elettronico e alternativo, ma per quanto ci riguarda speriamo di risentire in futuro i Chroma con qualcosa di ben più focalizzato e all'altezza del loro talento, che anche giudicato da quest'album è tutt'altro che piccolo. Voto di Heavy Metal Heaven 79 su 100. Per questa settimana è tutto. Se ti è piaciuta la video recensione puoi mettere like, condividerla e commentarla. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e attivare la campanella delle notifiche per non perderti neppure uno dei contenuti pubblicati ogni poco tempo. Infine vieni pure a trovarci su Facebook, Instagram e Pinterest. I link, come sempre, sono in descrizione. Ci vediamo la settimana prossima!